ma ciao ciao ti sei perso nella nebbia di milano come stai? sto bene ho passato un po' il male? non c'ho male tu hai detto che stavi un po' male quando ho detto? tu hai detto non sto neanche bene ma non sto male è una bugia è sempre questa storia non sono malata ma non sto se sono qui seduta sto c'è il caffè forse ma è freddo forse adesso ma hai comprato altre carote o quelle sono sempre quelle dell'altra volta? che ti ho comprato io? io ho preso l'elicottero sono andato a Borgomanero ieri metti le carote di zucchino magari fanno amicizia starli tanto tempo assieme si raccontano qualcosa